Buongiorno a tutti, bentornati. Nuovo trekking. Mi trovo a Campo Fontana sotto la nube d'argento, come vedete si vede benissimo. Il meteo oggi è pazzarello, avevo messo sole, speriamo si apra, ma come al solito non sono da solo, sono assieme al Faruqi. Faremo un bel trekking di 5 ore e quindi si parte. Con il vento il freddo si fa sentire molto di più, però noi non molliamo e si va. Arrivati a questo punto noi prendiamo il sentiero che sale dritto, mentre a sinistra si andrebbe a Campo Fontana. Noi prendiamo la scorciatoia per arrivare all'aggancio per cima Telegrafo. E siamo arrivati all'attacco per Monte Telegrafo, un'oretta di rampa ce la becchiamo. Di me Campo Fontana oggi è un po' nascosta, però vi posso assicurare che questo sentiero è panoramico con tutti i suoi colori, ma siamo fiduciosi e si prosegue. Arrivato a questo punto, sotto di noi sulla destra si vede benissimo Durlo, mentre troviamo una Madonnina che protegge sempre il nostro cammino. E siamo arrivati a cima Monte Telegrafo, scusate, 1562. Siamo a cima del Telegrafo, in assenza di vento si sta benissimo, il Faruqi in osservazione, però il panorama è lo zero assoluto, però fa parte del gioco anche questo, quindi sperando che si apra il nostro grigio della Valpadana rimane fermo nel silenzio più assoluto, e questo è la cosa che mi piace di più, quindi si va.
arrivati a Forcella di Porto, 1527. Alla mano destra si va verso Rifugio Bertagnoli, a destra Monte Porto, Cima Lobbia, che oggi forse non faremo perché il panorama è uguale a zero, quindi proseguiamo. Anche se il meteo non promette bene, noi vogliamo raggiungere Cima Lobbia, quindi facciamo tutta la crestina sperando si apra un po'. Di cavo ho trovato tracce di lupi e la mia barba sta ghiacciando, iniziamo il periodo della glaciazione e me la faccio, me la rido, ma sono fatto così, si va. Forse abbiamo qualche speranza, qualche spiraglio di sole sta arrivando e noi si prosegue con i super faruchi che stanno usando per terra. Ed ecco là, Cima Lobbia, da dove si dovrebbe vedere un panorama stupendo, ma il grigio assorbe tutto oggi. Ed ecco qua, Cima Lobbia. Cima Lobbia 1672. Ma ci ritorneremo col sole pieno e ora iniziamo a scendere però vi regalo qualche scatto, anche se sembra aprirsi, ma scendiamo. Siamo arrivati all'incrocio dove a destra si va a Malga, Fraselli di sotto e di sopra, Passo delle Scagine, prossimo trekking che faremo, mentre noi andiamo verso Campo Fontana. Piano si sta aprendo, incredibile. Guardate il panorama che si sta aprendo davanti a noi. Guardate la bellezza di questa apertura, è veramente stupendo. Giù abbiamo il Torla, è fantastico ora. Madre Natura mi ha fatto il regalo prima di scendere, è bellissimo. Lo spettacolo della vallata, incredibile. Velo, il lago di Garda, eccolo là che si vede.
ecco qua una mini panoramica, la veduta che abbiamo dalla chiesa di Campofontana, con le porte sempre aperte per raccogliere i camminatori. Eccola qua in tutta la sua bellezza, mentre davanti a noi in lontananza la nube d'argento che dobbiamo raggiungere per andare alla macchina. Guardate come si è aperto, si va. Guardate la cima ghiacciata che abbiamo fatto questa mattina e noi proseguiamo sulla destra. Ecco davanti a noi il sentiero del ritorno per arrivare alla nube d'argento. Ecco tutta la cresta che abbiamo fatto e alla mia destra il Marana, altra cima stupenda. Guardate la valle, che spettacolo che Madre Natura oggi mi regala. Dai che siamo arrivati. E tra un po' tutte le informazioni. Siamo quasi arrivati. Dietro di me uno spettacolo unico di Madre Natura e tra un po' tutte le informazioni. Ed ecco qua la nube d'argento, ma senz'altro la riconoscerete dalla scultura che ora vi propongo. Ed ecco qua la scultura, mentre alla mia destra panoramica del giro che abbiamo fatto oggi, tutta la cresta, Campofontana, e poi siamo tornati sotto. E ora tutte le informazioni. Buongiorno a tutti, trekking terminato, 12 km, 720 metri di dislivello, positivo, il Faruqi è stato bravissimo. Con questo auguro a tutti voi la buona giornata e il buon cammino, spero che vi sia piaciuto questo video. Ci vediamo alla prossima, come sempre, Mauro, Faruqi, gli amici del Carrega.